Sempre caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quello e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensiero mi fingo, ov'è per poco il cor non si spaura, e come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo' comparando, e mi sovviene l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva il suon di lei. Così, tra questa immensità s'annega il pensier mio, e il naufragar me dolce in questo mare. Grazie.